Sento proprio buzza qui E gli buzza l'ascella Gentilmente mi vuoi alzare il braccio Alza l'ascella dai Alza l'ascella Alza l'ascella E gli buzza l'ascella No ma questa è milizia uomo Pure di marca Ma scusa per favore Sento che c'è puzza nella mezzo Ma chi senti l'ascella? Come no? Senta Sento un leggero odore Di cane morto in pudefazione Gentilmente mi vuoi alzare il braccio Sto spezzando? No Non penso che Non venga da qua Dici No perché se vuoi io C'ho il No Sento proprio buzza qui Che puzza Ma è lei? È sicuro che non è lei? Vuole un po' di odorante Sua testa qui Ho detto di no Ma oggi te la sei fatta la doccia Oggi te la sei fatta la doccia Chi? Tu Se non lo sai Perché io sento una leggera puzzetta Una puzzetta? Puzza Sì Eh Se vuoi io c'ho No Io c'ho il dotorante No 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 grazie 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 molto Alza la cella dai Alza la cella Alza la cella No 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 Scusa Questa è il dotorante No no Io chiamo 118 118 Che chiami la polizia? Sì Davvero? Chiama Perché no? Vai chiama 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 Guardala È uno scherzo Guarda lì Senti È uno scherzo Scherzo? Sì c'è stata la telecamera Dentro a quel marsupio Can we be friends?